Cappello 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 Cucinare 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 Speranza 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 Gioia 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 Raccontare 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 Facile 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 Bollire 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 Programma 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 Magro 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 Contare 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 Cappello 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 GIOIA RACCONTARE RACCONTARE FACILE FACILE BOLLIRE BOLLIRE PROGRAMMA PROGRAMMA MAGRO MAGRO CONTARE CONTARE PAZZO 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 FORCHETTA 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 Lavoro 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 Libro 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 Lento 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 Dietro a Dietro a Arrabbiato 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 Capire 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 Fabrica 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 Aquilone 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 Pazzo Pazzo Forchetta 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 Lavoro Lavoro Libro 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 Capire. Capire. Fabrica. Fabrica. Aquilone. Aquilone. Pepe. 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 Zucchero. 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 Provare. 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 Pollice. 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 Pieno. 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 In giro. In giro. In giro. In giro. Male. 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 Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Colla. colla colla pantaloni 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 pepe zucchero provare pollice pieno in giro in giro male male stare in piedi stare in piedi colla colla pantaloni pantaloni giardino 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 pelle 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 partire abbaiare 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 gli sport gli sport gli sport gli sport gli sport tirare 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 pelle palestra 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 parDa palestra pensare pelJen pensare tirare tirare o rompere o rompere palestra palestra sandwich sandwich alto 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 pesce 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 figlio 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 lezione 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 presto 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 orologio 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 ancora ancora coraggioso basso guarda guarda alto pesce figlio figlio lezione lezione presto presto orologio orologio ancora ancora coraggioso coraggioso basso basso guarda guarda contro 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 amaro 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 cravatta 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 fermare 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 passaggio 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 insegnare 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 ridere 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 mangiare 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 umano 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 passo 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 contro contro amaro amaro cravatta cravatta fermare fermare passaggio passaggio insegnare insegnare ridere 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 mangiare mangiare umano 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 passo Passo Hanedra Hanedra Dente Corto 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 Serpente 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 Chiamata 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 Avere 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 Marmellata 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 Chiedere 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 Pagare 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 Invitare Invitare Hanedra Hanedra Dente Dente Corto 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 Serpente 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 Pagare Per filio Loco Chiamata Pagare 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 chiedere pagare pagare invitare invitare arrendere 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 sopra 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 amico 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 viso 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 povero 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 giacca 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 nel po' raccogliere co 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 e co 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 Arriso. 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 Finire. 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 Arrendere. Arrendere. Sopra. Sopra. Amico. Amico. Viso. Viso. Povero. Povero. Giacca. Giacca. Nel. Nel. Raccogliere. Raccogliere. Riso. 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 Finire. Finire. Stivali. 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 Aiuto. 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 Collo Studia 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 Bagnato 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 Braccio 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 Inviare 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 Presto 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 Alluno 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 Stivali Stivali Aiuto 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 Guardia Guardia Collo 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 Studia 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 Bagnato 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 Braccio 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 Inviare Inviare Presto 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 Alluno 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 Risposto Risposto Dado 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 Scrivi Scrivi Il Giro Il Giro Il Giro Il Giro Il Giro Cena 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 Dare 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 VIVERE DANZA DANZA MENZUGNA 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 MORIRE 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 RISPOSTA DADO DADO SCRIVI SCRIVI IL GIRO CENA CENA dare dare vivere vivere danza danza menzogna morire morire scusa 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 elefante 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 volere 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 camminare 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 paura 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 visita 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 restare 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 Ottenere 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 Perdere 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 Pompiere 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 Scusa Scusa Elefante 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 Volere Volere Camminare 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 Paura Paura Visita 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 Restare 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 Ottenere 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 Perdere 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 Pompiere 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 Arrivo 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 lieto immagine immagine corpo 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 chiaro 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 uovo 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 conservare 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 prendere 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 gonna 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 arrivo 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 lieto lieto immagino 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 corpo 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 chiaro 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 sporco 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 uovo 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 lato Sehrb�o uovo w savoir solo conoscere conoscere enorme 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 naso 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 infornare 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 foresta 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 memoria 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 scrivonia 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 bicicletta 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 Nuvoloso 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 Solo Solo Conoscere Enorme Enorme Naso Naso Infornare Infornare Foresta Foresta Memoria Memoria Scrivania Scrivania Bicicletta Bicicletta Nuvoloso Nuvoloso Arretrato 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 Valle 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 Soffio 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 Ufficiale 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 Grande Ufficiale Grande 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 Dipingere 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 Mano. Su. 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 Manzo. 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 Gesso. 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 Arretrato. Arretrato. Valle. Valle. Soffio. Soffio. Ufficiale. Ufficiale. Grande. Grande. Dipingere. Dipingere. Mano. Mano. Su. Su. Manzo. Manzo. Gesso. Gesso. Acqua. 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 Attraverso. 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 Godere. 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 Selvaggio. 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 Vivo. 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 Padre. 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 Mucca. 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 Matita. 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 Mostrare. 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 Vendere. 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 Acqua. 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 Attraverso. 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 Godere. Godere. Selvaggio. Selvaggio. Vivo. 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 Matita Mostrare Vendere Pasto Pasto Marrone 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 Volpe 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 Stomaco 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 Volare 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 Occhio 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 Piede Piede Preoccupazione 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 Affamato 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 Taglio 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 Pasto Pasto Marrone Marrone Volpe Volpe Stomaco Stomaco Volare Volare Occhio Occhio Piede Piede Preoccupazione Preoccupazione Affamato Affamato Taglio Taglio Cantare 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 Spazzola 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 Gamba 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 Tempo Meteorologico Tempo Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Piccolo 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 Dito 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 Madre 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 Dolce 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 D'olce Indietro Addie Indietro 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 Addie unpluggiaticaticaticaticaticaticaticaticaticaticaticaticaticatic français Cantare Cantare Spazzola Spazzola Gamba Gamba Tempo meteorologico Tempo meteorologico Piccolo Piccolo Triste Triste Dito Dito Madre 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 Dolce Dolce Indietro Delfino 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 Cane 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 Can Cane Crescere Verdura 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 Trova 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 Caldo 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 Assente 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 Delfino Delfino Cane Cane Giovane Giovane Appena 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 Crescere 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 Verdura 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 Trova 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 Caldo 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 Assente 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 Canadians Caldo Unsure Caldo Caldo ificчи posta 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 astuccio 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 capo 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 camicia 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 nonno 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 mettere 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 dentista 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 porta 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 dai un'occhiata dai un'occhiata piatto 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 posta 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 astuccio astuccio un'occhiata capo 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 nonno mettere dentista porta parte inferiore parte inferiore veloce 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 infermiera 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 pulito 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 voce redes pulito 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 là due Contanti Pagmimento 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 Nero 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 Parte inferiore Parte inferiore Veloce Veloce Infermiera Infermiera Pulito Pulito Ponte Ponte Pollo Pollo Presente Presente Contanti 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 Pagmimento Pagmimento Nero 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 Blu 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 Prima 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 Zio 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 fiore punto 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 sposare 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 zio zio orso orso fresco latte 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 blu blu prima prima viola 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 fiore fiore po' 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 Aquila Rana Gatto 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 pane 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 adesso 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 sia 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 asciutto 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 imparare imparare orgoglio romanzo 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 aquila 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 rana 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 gatto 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 asciutto giallo tesoro tesoro interruttore interruttore cucina cucina costa formita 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 modificare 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 ginocchio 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 pranzo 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 giallo giallo tesoro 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 interruttore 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 costa costa Pranzo Barbiere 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 Tartaruga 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 Squillare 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 Brutto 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 Palcoscenico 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 A buon mercato A buon mercato Punto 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 Munto Punto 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 Munto Punto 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 freddo bella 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 barbiere barbiere tartaruga tartaruga squillare squillare brutto brutto palcoscenico palcoscenico a buon mercato a buon mercato punto punto moneta moneta freddo freddo bella bella grazie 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 colore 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 medico medico nipote mnipote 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 osso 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 colore esame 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 polizio poliziotto poliziotto Colore Medico Medico Nipote Nipote Grigio Grigio Osso Osso Notare Notare Esame Esame Poliziotto Poliziotto Ciotola Ciotola Dispessore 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 Sognare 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 Pisello. Parlare. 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 Riempire. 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 Famiglia. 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 Grido. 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 Destra. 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 Coniglio. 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 Gomito. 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 Dispessore. Dispessore. Sognare. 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 Pisello. Pisello. Parlare. Parlare. Riempire. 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 destra coniglio gomito topo topo nonna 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 aspettare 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 caramella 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 vecchio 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 malato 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 lode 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 disegnare disegnare il petto il petto il petto ascolta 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 topo topo nonna nonna aspettare aspettare caramella caramella vecchio vecchio malato lode lode disegnare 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 il petto il petto ascolta ascolta vedere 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 fortuna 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 Venire Aspro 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 Cavallo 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 Calzini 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 Serratura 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 Di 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 Maiale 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 Spingere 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 Fortuna, venire, venire, aspro, aspro, cavallo, cavallo, calzini Calzini Serratura Serratura Di Di Maiale Maiale Spingere Spingere Scarpe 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 Uso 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 Indossare Dito del piede Dito del piede Dito del piede Dito del piede Aula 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 Turno Bocca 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 Forte Forte Farfalla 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 Sedersi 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 Uso. Indossare. Indossare. Dito del piede. Dito del piede. Aula. Aula. Turno. Turno. Bocca. Bocca. Forte. Forte. Farfalla. Farfalla. Sedersi. Sedersi. Autunno. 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 Trasportare. Trasportare. Colpire. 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 Trigione. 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 Acquistare. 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 Femmina. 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 Odiare. Odiare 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 Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere eroe autunno autunno trasportare trasportare colpire prigione acquistare prendere in prestito femmina femmina odiare odiare sorriso sorridere sorriso sorridere eroe eroe unela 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 mela forbici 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 piangere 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 spiacente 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 muscolo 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 insegnante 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 assetato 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 calcio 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 pannavolo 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 spalla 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 mela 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 forbici forbici piangere piangere spiacente spiacente muscolo muscolo hotel insegnan assediato insegnante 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 assediato assetato assetato calcio Calcio Pallavolo Pallavolo Spalla Spalla Saltare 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 Righello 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 Piace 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 Mossa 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 Bere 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 Fumo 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 Tecquino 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 Messaggio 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 Orecchio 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 Saltare Solo Tanti Orecchio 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 Mossa Mossa Bere Bere Fumo Fumo Riposo Riposo Tacquino Tacquino Messaggio Messaggio Orecchio Orecchio Giocare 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 Lungo Lungo Zanzara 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 Friggere Friggere Leone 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 Debole Abiti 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 Insieme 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 Segreto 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 Bomba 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 Giocare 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 Lungo Lungo Zanzara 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 Friggere Friggere Leone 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 Debole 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 Abiti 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 Segreto Segreto Bomba Bomba Figlia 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 Viaggio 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 Leggere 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 Bisogno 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 Catturare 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 coppia coppia dormire dormire maiale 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 buco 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 figlie figlie viaggio viaggio leggere leggere bisogno bisogno catturare catturare caccia catturare catturare coppia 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 dormire dormire maiale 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 buco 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 torre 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 borsa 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 correre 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 patata totata patata vinh thù su vinh thù su vinh thù su vinh thù su Animale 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 Cibo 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 Uccidere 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 Dire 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 Dopo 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 Borsa Borsa Correre Correre Patata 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 Ventoso Ventoso Animale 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 Cibo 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 Uccidere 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 Dopo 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 Lavaggio Lavaggio Vittoria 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 Sangue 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 Sedia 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 Capre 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 Seguire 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Molto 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 Colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Lavaggio Lavaggio Vittoria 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 Sangue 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 Sedia Sedia Capra Capra Seguire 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 Tutti e due Tutti e due Molto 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 Giù, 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 verde, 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 costoso. Costoso, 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 coltello, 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 coltello. Tritare Bene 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 Genitori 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 Tenere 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 Amore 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 Abore Abore Pedere Giù Giù Verde Verde Costoso Costoso Coltello Coltello Tritare Tritare Bene Bene Genitori Genitori Tenere Tenere Amore Amore Guidare Guidare Amore Un Amore Amore Grazie.